Noi ti blocchiamo, fuoco e luce che splendi sul volto di Cristo, fuoco la cui venuta è parola, fuoco il cui silenzio è luce. Fuoco che vesti nei nostri cuori la nuove, noi ti adoriamo. Spirito di Dio che riposi sul Cristo, Spirito di sapienza e di intelligenza, Spirito di consiglio e di discernimento, Spirito di forza e di timore di Dio, noi ti benediciamo. Spirito che scruti le profondità di Dio e illumini gli occhi del nostro cuore, Spirito che ti unisci al nostro Spirito, riflesso in cui nella gloria del Signore, noi ti glorifichiamo. Spirito di Dio e illumina Grazie.